Signore Dio inviaci il tuo angelo buono affinché lui possa mettere la sua potenza di fianco al nostro volere poiché noi stessi siamo troppo deboli e vivi e comodi per mutare la nostra propria piccola volontà infatti. Metti al tuo angelo una spada in mano o un flagello affinché possiamo sentirlo nella nostra pregrizia. Fa che sprigioni scintille dalla pietra del nostro cuore affinché la nostra volontà possa risplendere veramente di te e tu non abbia inutilmente dissipato il tuo amore per noi. Noi vogliamo te Signore solo te per tutta l'eternità. Amen. Così dalla preghiera della tradizione orientale.